Ma scusa, che caccia vai? No, io caccia una droga. Certo. Io faccio il passo. Ma che caccia di che? Mi figa di... Lo so se è il punto G? Ma mi ha provato. Squirting. Balla dolce. Pensava. Hai una bella stupenda, bella liscia. Bravo, se ne vede forte. Fenomeno! Sexy ball. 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 Grazie a tutti